Il risultato finale che naturalmente toccherà a te adesso svelare vince il quarto festival della canzone Città di Mascaluccia niente poco di meno che mettiamo un po' di musica così piano piano ecco, attenzione, vediamo faccia il passo avanti chi verrà chiamato Ornella sei pronta? Ti avrà vinto, ti avrà vinto, ti avrà vinto Vai! Angela Dispizieri Brava Angela Bene, voto tra il presidente, maestro Dino Lottani è Angela Dispizieri vincitrice del quarto festival della canzone Città di Mascaluccia e a questo punto ringraziandovi per la vostra pazienza, per il vostro affetto e per, come dire, per, anch'io mi devo mettere qui, no, sì, no, mi sta facendo un zalanito non l'ho capito, tre, ah, uno, due, tre, uno, due, tre, primo, secondo e terzo posto là, pensavo che io volevo volessere me, invece, capito, mi ero preiato, invece, niente, eccolo là, dai, pronti, uno, due, tre, chi non scappa resta a me non l'ho capito, se non scappa resta a me